Ciao a tutti, amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Vergine, tendenze energetiche affettive per la prima metà di luglio 2023 e abbiamo la carta della temperanza, amici della Vergine. Probabilmente si avvicina un periodo di riequilibrio. È anche una carta che vi esorta ad avere pazienza, è una carta che vi dice che c'è bisogno di riportare in equilibrio quello che è la mente con il cuore. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io intanto, come dico sempre, le letture sono collettive, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che serve e lasciate andare il resto dell'universo. Se non risuona nulla, se volete completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare Ascendente, Segno Lunare e Venere. E per capire come unire questi tre oroscopi ho pubblicato una guida e la trovate sotto nella descrizione, così come il mio indirizzo email e altri link a video che potrebbero essere interessanti. Allora ragazzi, partiamo con un 4 di coppe, la carta della torre. Abbiamo un 9 di spade, abbiamo la carta dell'imperatrice, un eremita, un 4 di denari, e abbiamo la regina di denari, ragazzi. E queste tre carte sono tutte e tre al contrario. Wow! Amici della Vergine, cosa vi succede? Dunque, devo dire che iniziando con questo 4 di coppe è come se foste focalizzati su qualche cosa che avete davanti a voi e non vi rendete conto ehm, delle opportunità alternative che potreste avere, ok? Nel senso che qui la sensazione che mi dà questa raffigurazione è che la ragazza voglia uscire, voglia andare fuori, ma purtroppo piove, e invece di magari sfruttare il tempo all'interno della casa facendo qualcosa, magari appunto per la cura del proprio ambiente, piuttosto che di se stessa o qualche cosa di creativo, stia lì aspettando che la pioggia semplicemente finisca. Diciamo che poi abbiamo questa torre, ragazzi, quindi qui qualche cosa succede. Andiamo poi a vederla con i mini tarocchi di che cosa si tratta. Ehm, Può essere una caduta dell'ego, quindi di alcune certezze che voi avevate e che vi rendete conto non essere più poi così tanto certe. E vi dico che avendo anche questo 9 di spade, ci potrebbero essere delle questioni legate al passato che tornano a preoccuparvi. Abbiamo anche la carta dell'imperatrice. Allora, qui può far riferimento o alla vostra persona di interesse o ad una madre. E quindi per qualcuno ci può essere questa attesa, questa aspettativa, diciamo, nei confronti di questa persona, nei confronti dell'imperatrice. Ehm, sì, o come... O potrebbe anche essere sì che qualcuno stia aspettando, proprio la sensazione di attesa con questo 4 di coppe. Queste tre carte le andiamo a vedere direttamente con i mini tarocchi. Adesso ripartiamo dall'inizio così vediamo che cosa riesco a dirvi di più. Andiamo a vedere, sono cadute delle carte che recupero adesso, datemi un attimo, scusate. Abbiamo un cavaliere di pentacoli e la luna al contrario. Allora, quando c'è la carta della luna, ragazzi, c'è sempre qualche tipo di proiezione, c'è qualche tipo di questione che magari non si vede nel complesso, nel completo, nella globalità. È una carta che fa riferimento al passato, alle preoccupazioni e ai pensieri del passato, così come il 9 di spade. E considerato che abbiamo questo cavaliere di pentacoli, che per qualcuno può rappresentare una persona che avete in mente, è come se ci fosse una sorta di attesa nei confronti dei movimenti di questa persona. E ripeto, può essere una persona o verso la quale avete delle proiezioni o che fa riferimento al passato. Me lo scriverete poi nei commenti, quale delle due risuona di più con voi. Andiamo a vedere la torre.
Allora abbiamo gli amanti, un 7 di pentacoli, un 10 di pentacoli, la carta del matto al contrario. Qui ragazzi devo dire che abbiamo di nuovo un'altra carta di attesa, abbiamo la carta degli amanti, quindi è una questione di cuore, sento di più. Diciamo che certe volte la carta degli amanti parla anche della scelta tra il vecchio e il nuovo, quindi tra quello che è la madre e la propria vita, il nuovo amore e il vecchio amore. Però qui ho come la sensazione che ci sia come una rottura, sì, a livello familiare. Quindi sì, che potrebbe essere con una madre, oppure semplicemente come se non si arrivasse a conclusione, a compimento, a concretizzazione a livello di famiglia, come se non ci fosse una sorta di unione familiare. Ma vi dico che secondo me succederà qualcosa di abbastanza spinoso, perché avendo anche il matto al contrario, c'è una forte sfiducia da parte vostra o nei componenti della famiglia o di questo insomma progetto che state pensando di fare o nei confronti del partner o della persona insomma di vostro interesse. Andiamo a vedere queste 9 di spade, vediamo cosa vi preoccupa. Cavaliere di Pentacoli e un 4 di spade che è una carta che ha la stessa energia della temperanza. Io credo che qui ci sia qualche cosa che non va avanti esattamente al ritmo a cui voi vorreste, perché abbiamo questo Cavaliere di Pentacoli. Le cose sono molto lente con questa persona e addirittura certe certezze che voi avevate vengono un po' buttate giù, vi dirò. Però è che probabilmente eh, è una cosa abbastanza importante e arriverete ad avere questo matto al contrario. Quindi c'è questo sentimento di sfiducia, vedendo che l'altra persona magari viene verso di voi molto lentamente o vedendo che questa persona non fa certe proposte, magari non vi propone di uscire, non vi propone di vedervi, magari siete sempre voi che cercate questa persona ed è come se si ripetessero delle dinamiche del passato, ci sono delle cose che come in passato vi fanno preoccupare. Andiamo a vedere l'imperatrice. Asso di spade, 6 di pentacoli e re di pentacoli. Può essere legata ad una questione economica, vi dirò, perché poi comunque anche qui abbiamo tanti denari. Qui abbiamo, scusate, qui abbiamo 2 carte di denari, qui abbiamo altre 3 carte di denari, quindi ci potrebbero essere delle questioni economiche in mezzo anche. Se fosse una questione tra genitori e figli, ci potrebbe essere un figlio che magari viene a chiedere dei soldi e voi in un certo senso non vi fidiate più di questo figlio, perché vedendo queste carte ho come la sensazione che non ci sia effettivamente unione familiare, che non vi fidiate di questa persona e che avendo questa imperatrice in centro stesa è un po' come fino a quando do, fino a quando sono generosa, fino a quando condivido, fino a quando aiuto. È una questione di darsi a livello materiale, dare il proprio tempo, dare le proprie conoscenze, magari prestare i propri strumenti ad una persona. Quanto effettivamente serve ancora questo vostro sforzo? Questo, ripeto, se fosse una questione tra genitori e figli, perché ho come l'idea che siate voi ad aiutare sempre il figlio e che il figlio, però, cioè, appunto, non vi fidiate. Diversamente, se non è la questione dei figli in ballo, potrebbe essere la persona di interesse che appunto si muove super lentamente rispetto a quello che voi vi aspettate. Andiamo a vedere l'eremita al contrario. 6 di bastoni, abbiamo un 3 di bastoni, il re di coppa al contrario e un cavaliere di bastoni al contrario. Ragazzi, io qui ho come la sensazione che con questo eremita vi invitino a vedere le cose senza il velo dell'illusione.
perché l'eremita è una carta che vi invita all'introspezione, è una carta che vi invita a scavare in quelle che sono le esperienze passate per riuscire a catturarne l'insegnamento. Perché qui ho come la sensazione che tutta questa questione economica, vi ricordo che qui avete la torre, sono questioni legate all'ego e normalmente quando c'è tanto ego ci si identifica con quello che si ha, con quanto si guadagna, con il discorso monetario. E io invece sento che tutto questo passaggio a voi arriva perché dovete imparare a staccarvi dalle cose materiali. È come se vi dicessero cercate di trovare la vostra ricchezza dentro, non vi aspettate che sia qualcun altro a rendervi ricchi o ad aiutarvi eccessivamente. E se ci fossero delle dinamiche, non le vedo in realtà tanto, le dinamiche di controllo. Però sapete, quando ci sono delle dinamiche particolari con i figli o con i partner, è giusto magari, insomma, fare qualche domanda in più. Non dico di mettersi a controllare, però fare almeno qualche domanda in più. Andiamo a vedere il 4 di Pentacoli, andiamo a vedere da che cosa vi staccherete. Abbiamo la sacerdotessa e un 9 di coppe, sono due carte di sogno. È come se ridimensionaste un pochettino. Con la carta della sacerdotessa tenete presente che si guarda oltre la dualità. Non esiste più quello che è giusto, quello che è sbagliato, esiste semplicemente il c'è questa cosa. Quindi come la elaboro, come la uso, tra virgolette, a mio vantaggio. Tenete presente che poi abbiamo anche il 9 di coppe, che in realtà è una carta di sogno compiuto, quindi una bella carta. È come se il cambiare modo di vedere le cose vi desse la possibilità di staccarvi e di conseguenza di arrivare ad un maggiore appagamento emotivo. Sapete, molte volte mm, il fatto di non avere tante cose fa sentire più leggeri. Pensate a un trasloco. Se qualcuno ha piacere di viaggiare, il fatto di avere tante cose diventa un problema perché bisogna portarsele dietro. È letteralmente un peso, un bagaglio che ci si trascina. Invece per chi viaggia leggero è più facile spostarsi. Questo è un esempio come un altro. Ma se il bagaglio non è fisico ed è un bagaglio di pensieri, di emozioni pesanti, è la stessa cosa. È come se fosse difficile riuscire a vedere ad un futuro in modo positivo partendo da un punto di preoccupazione, capito? Andiamo a vedere la regina di denari. Abbiamo il papa e il 7 di spade. Qui è come se vi dicessero di far riferimento ad un terapeuta per cercare di capire questa luna a che cosa fa riferimento. Sono due carte, sia la luna che il sette di spade, che io sento legati alle proiezioni. Certe volte sono le proiezioni che facciamo noi, ma certe volte sono le proiezioni che ci mettono in testa gli altri. Per esempio, non lo so, quando si pensa che ottenendo un certo tipo di incarico, ruolo o piuttosto che, non lo so, status sociale, così si raggiunga la felicità. È un po' quello che vi dicevo prima, no? Invece qui con il crollo dell'ego c'è proprio questa sorta di distacco alla materialità e si riporta in equilibrio quello che è la materialità con la spiritualità, quindi la mente, la logica, la razionalità con quello che è l'empatia, l'amore, il cuore. Chi è abbonato al canale magari capirà meglio questo tipo di esempio, però comunque ragazzi, quando c'è la carta del Papa vi invita a cercare un terapeuta, che non è necessariamente detto debba essere un terapeuta, nel senso una persona, può anche essere un canale di YouTube, può essere un libro, può essere anche semplicemente, mi parlano di circoli tipo l'oratorio, tipo i circoli di volontariato, quelli gratuiti intendo, che vi possa aiutare a sciogliervi da queste proiezioni. Un'altra lettura che vedo è di slegarsi, di staccarsi dal insegnamento materiale che vi ha dato la religione.
e qui parlo di qualsiasi religione voi siate. Le religioni sono dogmi, fondamentalmente, soprattutto se dicono questa la mia è quella giusta e quelle degli altri non lo sono. È come se anche questo tipo di discorso lo capirà meglio chi è abbonato al canale e avrà seguito i video, però chi tende a sminuire gli altri è perché non ha altro mezzo per brillare da solo, ok? Quindi è abbastanza, ehm, diciamo, da basso astrale dire che gli altri non valgono tanto quanto noi, semplicemente si è diversi. Ogni religione alla fine parla sempre della stessa cosa, del raggiungimento dell'illuminazione, dell'avvicinarsi a Dio, del vivere in amore. Che poi venga detto in un modo piuttosto che in un altro, però parlano tutte della stessa verità, vista da diversi punti di vista. Il punto è che ci sono certi dogmi religiosi, certe credenze, certe attitudini e anche tradizioni per qualcuno che sono così tanto radicate nella cultura più che nel cuore e probabilmente certi legami, certi anche perbenismi, questo Papa io lo sento molto anche legato all'educazione, a quello che si fa perché si è vincolati dall'educazione, è un po' come se qui vi esortassero a staccarvi da tutto questo, da tutto quello che sono le tradizioni, che magari non collimano con voi. Se per esempio non siete persone da, non lo so, partecipare alle cerimonie dove c'è tanta gente perché non sopportate di stare in mezzo a tanta gente, ehm, permettetevi di vivere anche questo lato di voi. Ci sta che non tutti siano a loro agio con molte persone e fidatevi anche del fatto che l'altra parte possa capire il vostro disagio, perché fidarsi di una persona non vuol dire solo fidarsi del fatto che ci dica la verità, fidarsi anche del fatto che ci possa capire, che sia in grado di capire, di comprendere il nostro disagio, il nostro stato in quel dato momento. Va bene, andiamo a vedere ancora, ok, una frase su cui meditare. Perché mi è difficile affermarmi? Wow. L'ego, legati al risultato. Se invece di pensare al risultato pensate al viaggio, a quanto potete crescere, a quanto potete imparare durante il raggiungimento dell'obiettivo, vedrete che sarà anche più facile affermarvi, anche perché per molti poi l'obiettivo cambia durante il viaggio, viene un po', diciamo, spostato, perché magari nel viaggio si imparano altre cose. Andiamo a vedere ancora un oracolo, amici della Vergine. Abbiamo sensibilità e forza. Vedete che c'è la forza dell'incudine e la delicatezza e la dolcezza della piuma. È un po' come se mi dicesse la concretezza e l'astratto, la parte della materia e la parte della spiritualità, esattamente quello di cui parla anche la temperanza. E si tratta di trovare il giusto equilibrio tra quello che è la parte emotiva, quello che sente il cuore, quello che sono le vostre emozioni e quello che dice la mente, quindi diciamo il ragionamento logico. È una carta numero 3 e anche qui avete l'imperatrice che è un numero 3. E poi, wow, questa carta è già uscita un sacco di volte. Abbiamo presenza divina, carta numero 44, anche qui avete un 4. Ed è una carta che parla della forza dell'amore e della creazione. Rendetevi conto che qui avete la carta dell'imperatrice. Di solito viene rappresentata come una figura incinta e fa riferimento proprio alla creazione fatta con amore. Parla anche di creazione di un progetto, non solo di un bambino, però comunque è quella forza creatrice che arriva dall'amore. Cari amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi per la prima settimana di luglio. Spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare l'energia nel prossimo periodo. Se sì, potete farmelo sapere con un like, con un commento, con una condivisione. Se poi volete anche supportare il canale, potete fare una donazione o abbonarvi. Le fasce di abbonamento sono due,
Quella più bassa è semplicemente un sostegno per il canale, quella più alta vi dà accesso ai video di crescita personale e spirituale. Preciso che il percorso sulle credenze limitanti che sto proponendo è un percorso individuale ed è cucito su misura ed è una parte di tutto quello che io tratto nella sezione degli abbonamenti, ok? Questo giusto per capire in che cosa si differenziano le due cose. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!